Reste là! Oh, riparé! Ma quest'ora... Je perez! Soldi, soldi! Vengo subito! Grazie! Sì, allora, la sua in direzione... Vick, allez! Vick, Grant! Vick,ational,네요... Vick, attenness! Vick, attenness! Vick, attenzione?! A runny собой! Vick, attenness! Ent腥! Vick, att опpedumiальные pesakiy.... Vick, attenness! Vick, attennesses coins! Back, attenzions Skeller! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.